pronto pronto sono tito che vi parla cari amici amici cari mi rivolgo anche ai parenti non mi scordo i dipendenti e i costosi consulenti e tutti gli ospiti paganti tanti auguri a tutti quanti c'è il natale dei cristiani c'è il natale dei pagani tanti auguri anche agli inglesi e ai cattolici francesi pronto pronto sono tito di ritorno un buon anno vi auguriamo di bellezza e di dolcezza buon anno agli africani un buon anno agli italiani e dagli orsi e sorbari e agli amici ostreocultori e dai tanti bevitori un regalo vi facciamo e così ci congediamo tanti auguri buon natale e buon anno grazie a tutti grazie a tutti